Tengo solo una mentali, eeeh, eeeh, o li sparo, mi spara Bevo solo di legali, eeeh, eeeh, io imparo, lui impara Tengo solo una mentali, eeeh, eeeh, o li sparo, mi spara Bevo solo di legali, eeeh, eeeh, io imparo, lui impara Da bimbo il mio giocattolo, preferito era una pistola giocattolo Ora gioco ma fra ogni posto lo calcolo Ordi anni